Ti faccio il playback dietro, va bene? E' bellissimo quel che si, vai! Ahimè, ahimè che amor la cui vista è bendata Sappia senza occhi trovare il cammino Oh, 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 oh La leggo io, è meglio Ahimè che amor la cui vista è bendata Sappia senza occhi trovare il cammino Grande qui l'opera dell'odio Ma più grande, credi Rosalina, quella dell'amore Oh amorissoso, amoroso, odio Tutto dal nulla, innanzi a tutto creato Greve leggerezza, serie vanità Deforme caos di armoniose forme Piuma di piombo, fumo fulgito Freddo fuoco, salute malata Sonno sempre destro che non è quel che è Quest'amore io sento In cui nessun amore, io ti giuro, più sento Bravissimo, vieni